Il suo giallo è il suo giallo Che puro faccare? Quanto altro è? Chiaro tutto Qualcun zappo, se l'è Qualcun zappo Qualcun zappo L'otrasera Si è piaciuto, si è piaciuto, si è piaciuto, è piaciuto grazie a Camergi e a Camergi, è un po' di un metro. I carriere sono piaciuto! Il carriere si arriva! Grazie. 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 Grazie.